Una gitana mi disse che non avevo la linea della fortuna. Il filo tagliente di un rasoio mi permise di porvi rimedio. Il filo tagliente di un rasoio mi permise di porvi rimedio. Quando i veneziani sono stanchi delle autorità costituite, vanno in quei tre luoghi segreti e, aprendo le porte che stanno nel fondo di quelle corti, se ne vanno per sempre, in posti bellissimi e in altre storie. Nelle sere blu estive andrò per i sentieri, punto dal grano, l'erba fine calpesterò. Ne sentirò, sognante, il fresco sotto i piedi e lascerò che il vento mi bagni il caponudo. Non dirò una parola, non penserò a niente, ma l'amore infinito invaderà il mio spirito. Ed io, come uno zingaro, mi ne andrò via lontano, nella natura, lieto come con una donna.